. . . . . sono gli ultimi anni ma tu e per favore tu hai detto tu vuoi fare un video sotto acqua? certo fammi fallo vuoi vedere? fai un video che domani entro in serie 3 settimane george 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 andiamo ti faccio non ci faccio filmi con acqua ci faccio i filmi sotto acqua ee bine ai ai hai rai stai Grazie a tutti. Sì, andiamo a fare i video sotto l'acqua. Però no, io non boccio il bello. Sì, andiamo, vai, entra nell'acqua. No, bobo. Vieni. Sì, vieni. Sì, andiamo. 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 Sì, andiamo a... Sì, andiamo. Sì, andiamo. Sì, andiamo. Sì, andiamo. Sì, andiamo. Sì, e... Sì, e...